Per le forme spappagliate, ma non lo tengo perché mi arriva al mento. Nera la chioma e ho pure un occhio nero se sbatto distratta contro quel cassetto. Il guardo muovo biecamente miobe. Sono anziana e mi lustro di assai lustri. L'alma mi beffa perché mi sfugge il vero. Mio sesso ormai agli angeli appartiene. Vivo a me sola in fatica di stato e per me sola ad innalzarmi stento. L'appoggio cerco. Pronta allo sgarro sono ma poi mi pento e tremo senza posa. Di madro è il nome ma mi chiama poco. Sovente però il cellulare vibra. Quanto alla sposa ci ritrovai Martoro. Amo del gruppo 98 il coro. Di fortuna e rigor mi spezza l'ossa e cortesia ed amicizia e non l'agnanza ad oro.